Ecco, abbiamo letto questo grande miracolo che Gesù ha fatto, che come sappiamo, forse 2000 anni fa non hanno capito, ma noi sappiamo che questi miracoli erano piuttosto per preparare la gente per un miracolo molto più grande, cioè l'Eucaristia. Gesù ha fatto questo grande miracolo che ha fatto mangiare più di 10.000 persone e nonostante che quello leggiamo nel capitolo 6 di San Giovanni che quando Gesù finalmente ha annunziato che bisogna mangiare il mio carne e bere il mio sangue, la maggioranza dei suoi discepoli sono andati via, nonostante questi miracoli. Sarebbe, pensate un po' che sarebbe stato bello, no? Magari 2000 anni di aver vissuto 2000 anni fa con Gesù, no? Sarebbe stato bello di essere presente a questo miracolo che abbiamo letto oggi nel Vangelo. E sono sicuro anche che se Gesù facesse un miracolo oggi qui a Migiana per far capire la grandezza dell'Eucaristia, come ha fatto nel Vangelo di oggi, sono sicuro che la domenica prossima questa chiesa sarà strapiena. Sarebbe come la sagra di Gesù. Mi viene in mente 2 anni fa, no? In questi giorni hanno fatto la festa di Sant'Anna, no? E ogni anno Pescerelli, come si chiama? Dove fanno il vino, qui vicino, no? E ogni anno per la festa di Sant'Anna loro offrono la porchetta per quella festa di Sant'Anna. E quando offrono la porchetta per la festa di Sant'Anna vengono più di 200 persone, 300 persone. E il giorno prima alla messa, a Colle Santo per la messa, c'erano 4 donne. Per Gesù 4 donne, per la porchetta più di 200 persone. L'eternità poco, la pancia con la porchetta, tanta gente. I tempi non sono cambiati. E pensate anche noi che, nonostante che noi abbiamo visto il miracolo del Vangelo di oggi e durante la storia della Chiesa, Dio ci ha dato tanti miracoli, ma dove sono la gente? Come voi sapete, 2 mesi fa abbiamo celebrato la festa di Corpus Domini e quella festa era iniziata quando dopo il miracolo di Orvieto, qui vicino a noi, quando quel sacerdote durante la messa dubitava che veramente si cambia da pane a Gesù. E così a un certo punto l'ostia ha cominciato a gocciare il sangue dall'ostia. E poi il Papa ha chiesto a San Bonaventura e San Tommaso d'Aquino di investigare e dopo hanno stabilito la bella festa di Corpus Domini, dopo quel miracolo. Sapete anche che qui vicino a Siena, nella chiesa di San Francesco, 200 anni fa, un ladro ha rubato il Piside nel tabernacolo e tutta la gente 200 anni fa era molto preoccupata che hanno portato via soprattutto Gesù, che conta tutto. La Piside di oro costa niente di fronte a Gesù. Hanno cercato dappertutto. Dopo 3-4 giorni hanno trovato le ostie in un bidone e poi il vescovo è venuto e hanno fatto una bella processione
da quel punto fino alla Chiesa, di portare Gesù nell'Eucaristia, tornare alla Chiesa. E per motivi igienici non hanno consumato quei ostie, perché normalmente dopo alcuni mesi, un anno, l'umidità dell'aria si consuma le ostie. Quelle ostie sono ancora in quella chiesa dopo più di 200 anni e sono in condizione perfetta. Quanti di voi sapete di questo miracolo a Siena, nella chiesa di San Francesco? E poi qui vicino, dall'altra parte dell'Italia, io direi il miracolo più forte eucaristico è quello di Lanciano. Lanciano, dove di nuovo più di 1000 anni fa un sacerdote dubitava che durante la messa si cambia da pane e Gesù. E così quando lui alzava l'ostia è cambiato in carne. E quando ha alzato il calice è cambiato in sangue reale, visibilmente sangue. E recentemente, quando hanno fatto le analisi su quelle cose, hanno scoperto che quel carne che ancora esiste oggi in condizione perfetta è carne di un uomo, il cuore di un uomo, tipo di sangue AB. Nel calice tipo di sangue AB. E poi quando hanno messo l'oscilloscopio su quel carne, hanno scoperto che quel carne è vivo. Quando una persona muore, dopo alcuni minuti, il carne non è più vivo. E poi potete leggere, ci sono tante altre cose straordinarie di questo miracolo di Lanciano. E nonostante tutti questi miracoli, le parole di Gesù, la grande maggioranza dei cattolici oggi non credono più nell'Eucaristia. Soltanto il 5% in Italia dei battezzati cattolici frequentano la messa ogni domenica. Non si crede che l'Eucaristia è veramente Gesù. Così guardando questo Vangelo di oggi, che volevo anche soltanto aggiungere lì che c'era un professore di un seminario negli Stati Uniti che ha detto che la crisi nel mondo, nella Chiesa, ha cominciato quando i cattolici hanno cominciato di vedere l'Eucaristia nel tabernacolo come una cosa sacra e non più come la persona divina. Importantissimo la fede e umiltà davanti all'Eucaristia per ricevere le grazie molto grandi dell'Eucaristia. Ecco, Gesù in questo Vangelo di oggi, Gesù come sempre è molto attento ai bisogni degli altri, così tanta gente sono venuta ad ascoltare Gesù e allora lui aveva compassione, hanno fame. La gente erano così presi dalle parole di Gesù, hanno dimenticato perfino la fame, ascoltando queste parole belle da Gesù, totalmente presi. E così ha detto agli apostoli, allora voi date da mangiare a questa gente, no? E la cosa molto importante di capire qui è che nonostante che Gesù è Dio infinito e noi siamo creature create dalla polvere, Gesù si serve di noi per fare grandi cose. Gesù può fare tutto da solo, no? Non doveva neanche creare noi. Ma lui, come Dio, ha deciso di fare grandi cose per le persone che sono disponibili di essere un strumento e Dio fa grandi cose se noi diciamo di sì, come Maria all'Annunziazione. E perciò quando Gesù ha chiesto quello piccolo gesto di condividere quei pochi pezzi di pane e pesci, e con quel poco che ha dato Gesù ha fatto il grande miracolo. Ecco come Gesù agisce oggi e sempre. Gesù aspetta per noi con generosità
di offrire il nostro poco con fiducia in Gesù e poi dopo Gesù fa grandi cose. Ma noi siamo così, abbiamo così tanta fiducia in noi stessi e non in Dio, abbiamo paura di dare generosamente a Gesù nel fratello, allora Gesù non può fare niente, perché siamo chiusi nel nostro egoismo e Gesù non agisce. Però dall'altra parte voglio distinguere una cosa importante qui. È vero che la cosa più importante in questo Vangelo di oggi è che hanno dato loro poco e Gesù ha fatto grande. Dall'altra parte non andiamo come tanti teologi moderni oggi che dicono che Gesù non ha fatto un miracolo, ma ha suscitato la gente di tirare fuori quello che portavano addosso e quello era il miracolo che hanno portato via il loro. Tanti teologi oggi vogliono convincerci che Gesù non ha fatto nessun miracolo e non è divino. Gesù ha fatto un miracolo. Potete immaginare che tutte quelle persone hanno portato addosso dopo 2 o 3 giorni tutto quel cibo e puzzava e pesci e poi questi teologi che vogliono farti credere quella cosa lì e Gesù non ha fatto nessun miracolo. Facciamo la distinzione. Facciamo la nostra piccola cosa e poi dopo Gesù fa un miracolo vero, non finta. E poi mi piace tanto questa preghiera di Madre Teresa, bello, è esattamente del Vangelo di oggi, perfetto. Madre Teresa di Calcutta diceva a Gesù, nella sua preghiera, ha detto, tante volte ti ho chiesto, Signore, perché non fai niente per quelli che muoiono di fame? Allora tu mi hai risposto, io ho fatto tanto, io ho fatto tutto quello che potevo fare, ho fatto te. E poi Madre Teresa scrive, ora capisco, Signore, io posso sfamare chi ha fame, io posso visitare i malati, io posso amare chi non è amato, io posso combattere le ingiustizie, io posso creare la pace, io posso conoscere te. Aiutami, Signore, ad essere le tue mani. Bello questo, no? Che Madre Teresa ha scritto. E così, ecco, anche noi ogni volta che partecipiamo alla messa, anche per noi avviene questa moltiplicazione della parola del pane eucaristico, perché possiamo diventare parola buona e pane profumato. L'ultima cosa che vorrei dire è che noi dobbiamo fare come Gesù. Gesù si è lasciato essere mangiato dagli altri e perfino crocifisso da noi i nostri peccati. Noi dobbiamo fare lo stesso, di lasciare gli altri mangiare noi, come Gesù ha lasciato noi di mangiare Gesù. E perciò si può dire che ci sono 3 tappe in questo Vangelo di oggi. La prima tappa è che Gesù ha tirato la gente soddisfando la pancia, come Madre Teresa. No? E siamo attirati a Gesù con le parole, ma anche il cibo. E poi dopo ci ha dato l'Eucaristia, il suo vero corpo e sangue. E alla fine ci chiede di vivere come Gesù crocifisso, di essere lasciato di mangiare dagli altri, di soffrire per gli altri per amore, come ha fatto Gesù. Così facciamo anche noi, così. E anche quando c'è la sofferenza, quando è difficile, possiamo anche ricordare le parole di San Paolo oggi nella seconda lettura. Fratelli, chi ci separerà dall'amore di Cristo? Forse la tribolazione, l'angoscia, la persecuzione, la fame, la nudità, il pericolo, la spada? Per quelli che hanno fede e fiducia in Gesù come bambini, niente ci separa da Lui. Così buttiamoci. Migiana ha bisogno di voi.
che la vostra fede cresci fino al punto di credere veramente chi sta nel tabernacolo. E più che avete fede voi, questa Chiesa sarà sempre più piena, perché tocca a noi di fare come Madre Teresa, di dare le nostre mani a Gesù, come Gesù ha chiesto alle persone nel miracolo di oggi. Diamo tutto a Gesù, così Gesù può fare anche il miracolo qui a Migiana. Per tutti noi e tutti i cristiani che hanno letto questo brano del Vangelo, che noi facciamo questi 3 passi. Il primo passo è di amare il prossimo come fosse Gesù, anche e soprattutto concretamente, anche se hanno bisogno di cibo come Gesù ha fatto, così loro possono essere attirati verso la molla che ci spinge ad amare Gesù nell'Eucaristia, che anche loro scoprono il tesoro dell'Eucaristia e così poi dopo anche loro possono fare il terzo passo e di cominciare anche loro di amare nel sacrificio, pronto di dare la vita per il prossimo, dove Gesù si nasconde, come Madre Teresa ha detto tante volte: hai fatto a me quando hai fatto ai più piccoli. Per questo preghiamo. Chiediamo in questa preghiera, come tante volte, che Dio aumenti la nostra fede e la nostra fiducia. La fede di credere in questo miracolo che Gesù ha fatto nel Vangelo di oggi, per poter credere nel miracolo molto più grande che è successo 2 minuti fa, quando il sacerdote ha detto: questo è il mio corpo. In quel momento il sacerdote è veramente Gesù Cristo. Gesù agisce totalmente, prende il sacerdote, così il sacerdote non dice, Gesù dice che questo è il mio corpo. Il sacerdote dice: questo è il mio corpo. Chiediamo per questa fede nell'Eucaristia, per poter partire dopo la messa e di essere mangiato dagli altri nel sacrificio, a noi stessi per portare più gente in chiesa. Padre nostro,